Nonna! Nonna! Nonna svegliati! Svegliati! Sta succedendo qualcosa fuori! Vieni! Vieni! Prenditi i cavi! Che è? Ti buttai la macchina! No ma quale macchina? Vieni! Vieni qua! Vieni che ti ammazzo! Non è uno scherzo! Guarda! Ma che fu? Si può sapere? Si torna come i vecchi peppazzo conciano tu! Ma che è? Che bebbino non l'aliene? Che fu? Ehi! E fu sbagliato questo? Ma so che ne sanno con la faccia! Ma che sono zombie? Ma non so ne faccio! Io sono zombie davvero! Chiudere! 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 Ci è appena giunta notizia che a Catania si sta diffondendo un virus che trasforma le persone in mostri assedati di sangue! Ma che sta succedendo? Non è del tutto chiaro come questo sia potuto succedere ma la città sta per essere evacuata in vista dell'arrivo dell'esercito! L'India! Pare che la zona più colpita dall'epidemia e quindi più infetta sia Cibali, vicino allo Stato! L'esercito sta considerando per bombardare la zona per evitare il contagio di scala internazionale! Nanno! Nanno sono entrato dal retro! Ah! Ah! Scappa Zanata! Scappa! Vieni! Vieni! Mamma di! Ah! Ah! Aiuto! Aiuto! Ah! Odinni! Odinni zombavangha! Stupagnaro! Nanno! Odinni! Odinni! Odinni zombavangha! Odinni zombavangha! SHH! Odinni! Sì! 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 Gennata! Sì! Sì! Gennata! No no! Dobbiamo uscire di qua! Della macchina! Nanno! Nella macchina! Ma come c'è?! Viro la macchina! Se farà ci sei zompe! è come meây ! lascize pazza... forza... forza cuoi quali hai dichiaro Rolando ti vinge derda zarada a verla a centimetro di cenni ancora chassi pazza adesso che vinchi la ghetta è caso venga vi la botta fatti vedi scontare che vinsa jarada ma come mi trovi lì facciamo a federe la catica Lidia cazzo, cazzo nando fai qualcosa, mi stai cagando ricordo, che fare, che fare, non li vieni bastanti Nando, Nando sto entrando, Nando sto entrando, come sta succesendo, che vuole, che vuole, che vuole, mi stanno mangiando Nando mi stanno mangiando Non li vanno immanentare, kennt, migrants, harass,No! Apanca, non li vanno, non li vanno, non li vanno, no! Non, non li vanno scherzo! Non! Non li vanno scherzo! cacasti! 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 c'è un po' di puzza di cacca! si sente fino a qua! BASTANTE! allora mi toccare che ti chiede squagli un darù! no, non sei gentile con gli zombie fans! mi sta venendo che infatto! figlio di puzza di cacca! ti ammazzo! ti ammazzo! ti vedo! ti vedo fermo! ti vedo fermo! io ti chiedo fuora! non lo vado a mezzare! non lo vado a mezzare! non lo vado a mezzare! ti vedo sbaglio! ti vedo sbaglio! tu sei matto! si chiudare le zombie! io ti ammazzo! non lo vado a mezzare! non lo vado a mezzare! ti vedo sbaglio!